ricordami nelle cose sussurrate anche solo per riempire il silenzio e in tutte quelle cose che ho taciuto per paura di annoiarti ricordami negli occhi che non riuscivano a smettere di cercarti nemmeno quando era evidente che fossi distratta ricordami nelle carezze che ti ho fatto per farti addormentare e nei baci al risveglio in quelle mattine che avevano davvero loro in bocca ricordami nei discorsi filosofici nelle poesie nei miti e nelle tragedie che amo così tanto e che ho usato così spesso per spiegarti le mie emozioni ricordami in tutte le canzoni che sappiamo entrambi ma che non canteremo mai ne balleremo insieme e proprio per questo resteranno nostre continuando a parlare di noi anche quando nessuno dei due lo farà più a Grazie a tutti.